Salve. Alcuni amici mi hanno scritto sul profilo di parlare in sardo. Parlare in sardo è meraviglioso, sia che parli il dialetto campidanese, quello logudorese, il sassarese, il carlofortino e poi tutti gli altri dialetti che si mescolano mano a mano che cammini a destra e a manca, come si diceva una volta, camminando per questa terra meravigliosa che è la nostra Sardegna. È un vero paradiso la Sardegna per la ricchezza e la cultura che contiene, cultura che i nostri sardi sanno che abbiamo, magari non la studiano, però ce l'hanno dentro, fieri, forti, caparbi, come tutti i sardi. Alcuni giorni fa, frugando su internet, trovai un articolo dove si faceva la classifica dei dialetti più brutti in tutta Italia. Ebbene, il più brutto hanno classificato che fosse il napoletano. Non ci credo che sia brutto, il napoletano è meraviglioso. Ah sì, è meraviglioso. Ma voi immaginatevi, pensate a Totò, che parlava questo napoletano con un'eleganza incredibile. Poi, contrariamente al suo dialettare napoletano, nella poesia a Livella lui parla in italiano e poi racconta in napoletano, forbito, bello, pulito. Da voi vorrei sapervi la carogna, con quale ardire, come avete osato di farvi seppellire per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportare non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fa dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. E qui poi entra lo spazzino in napoletano, ed è sempre lui che lo fa, però io me ne sono inventato un altro. Signor Marchese, non è colpa mia, io non vi avessi fatto questo torto. Mia moglie è stata fatta sta fesseria, che potevo fare se ero morto? Se fosse vivo mi farei contento, pigliasse la casciolella che quattosse proprio morendo in un momento, me ne trasisse rindanata fosse. E cosa aspetti, o turpe malcreato? Che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un titolato avrei dato piede alla violenza. E fammi vedere, piglia sta violenza, la verità, Marché, mi sono scucciato di sentire. E si perde la pazienza per scorrere che sono morto e sono ammazzato. Ma che te credi essere? Non Dio. Carin, dopo capì che siamo uguali, morto se tu e morto so pure io, ognuno come una tale quale. Pure dopo ricco. Come ti permetti di paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Tu quando Natale, Pasqua e Epifania devo mettere in capo in da cervello che si malata ancora di fantasia. La morte sai che è una livella. Un re, un magistrato, un grand'uomo che trascina questo cancello ha fatto un punto che ha perso tutta la vita pure un uomo. Tu non ti fai ancora che sto conto. Perciò stiamo a sentire. Non fa ore stima. Sopportami vicino che te importa. Sti pagliacciate fanno solo i vivi. Noi siamo seri. Apparteniamo alla morte. Ecco, dico, come si può classificare un dialetto il più brutto d'Italia? Non è vero.
È musica il napoletano. Il napoletano è musica, veramente, non è uno scherzo. Ma stiamo scherzando. Quindi che si facciano un esame di coscienza. E al secondo posto hanno messo il sardo come dialetti più brutti. Addirittura ai primi posti c'era il milanese, ma niente da dire. Il milanese è un dialetto bello, ha la sua forma. Ogni dialetto ha una caratteristica e una musicalità sua. Il sardo, brutto, al secondo posto. Ma scherziamo. Vi dico il testo di una canzone. Longo su corso coddo bascio, coddo con coddo, coddo, se coddo a caddo, bascio se ne coddo, chi porta se d'accordo a bendito su caddo. Sigare se cercando a te la porta e te ne sta solo per suo caddo. Non fetta schei guddano smolente, che le seccando e picca su polento, sezio, serio e muto, che a coddo a caddo è buono. Sentite la musicalità, la bellezza, cioè scorre. Non solo, vi voglio leggere una poesia. Questa poesia io la dedicai al mio amico di Gavoi, Peppe Perre, Giuseppe Perre, cieco. Lo incontrai per le vie di Gavoi mentre camminavo, vidi che camminava in maniera diversa di quella che può essere una persona che vede e mi resi conto. Quando io me lo trovai vicino, le presi il braccio. Si fermò e mi chiese chi ero. Spiegai, non ci conoscevamo. Mi raccontò la sua breve storia, che però ve la racconterò in un altro momento perché già ve l'ho raccontata. Questa è la poesia che io ho dedicato a un non vedente, che era Peppe Perre. Dico era perché non c'è più. Boge skien intendo, boges chi voden mover su narn. Questa fortuna non mi ha mai toccato, devo derbire fagli su chi intendo e naro. Se arruggio nieddu bianco, care si sia colore, però me non tiene nessun valore. Grazie de baluare su chi intendo e tocco. Noi spaco, er menzo de sonuta. Vivinde notte Dio il suo pensamento, si scuricato mudo, uno grillo il suo muro. Ciacciarrone s'avreschidu, a sole creschidu. Andan e tornan, passos, taccones, cartos e carretones. Pizzianos in carrera, carizias, una mano, fulano. Sonos e cantos, ispantos. Su pianto, zanzone, sarvecchie su pastore. S'equilibrio giora, vento, mare e flores. Sentite la musicalità del sardo, che bella. Sentidu, oidu e nare, a pago mi pagano andare. Senso, udito e naso, piano piano mi fanno andare. E cantulo cudenzo pro torrare, nei scalas e nei muros, bellos e feor, divene tutto un pare. Ne ammentos e ne pentos. Nascido vivinde in questo mondo meo, sempre arreo. Ho scritto, ne hai, ne oi. Grazie attive, Gavoi.
Ecco, a fine poesia ringrazia il paese, perché lui non si è mai lamentato, né ai e né oi. Grazie a te, che a voi. Quindi sentite la musicalità di questo sardo, che in tutta la bruttezza che veniva raccontata, magari ignorantemente non ha pensato che il sardo è una lingua sia per i suoni che emette e sia anche perché è costruito con, diciamo, con una buona parte di latino. C'è dentro un po' di arabo, ci sono tante cose. I suoni sono meravigliosi. E poi ti sposti, vai, che ne so, a Carloforte e senti che il dialetto non è più quel sardo, perché anche i carlofortini quando partono da Carloforte per venire a Cagliari dicono allora andiamo in Sardegna, capito? Non si sentono sardi, però sono sardi. Io ricordo che durante una festa cantai Gambale Twist in Carlofortino. Morivano dalle risate. Là sa servecchia e picca su carro. Là su cavallo e pigio un traghetto. E vani a scangiotte e corre cura di cambiare. Per lo twist ballò, per su twist ballare. E levati un stivò e boccati su cambale. Poi ballò un twist. Filomena alle venuta. Filomena è venuta. Bennita, doppia N, che vuol dire arrivata. Ervenita. Le ben vestite, ben illustrita, ben vestita. Ma ballò con te, per ballare con te. Ecco, quindi è bello sentire questi dialetti che si muovono girando la Sardegna, dove tu fai 20 chilometri e sei in un'altra nazione. Il Carlo Fortino è uno, poi c'è l'algherese. Ho cantato anche Gambale Twist in algherese. Aspetta, come che faceva? Deja las ovejas y prelu caval y corre a cambiar per lo twist sbagliato. Dentro lo cambal pa sbagliare lo twist. Filomena è arrivata e ben vestita pa sbagliare a Matù. È un'altra musica. È bello. Eh sì. Poi a Bosa parlano ad esempio un altro dialetto che è il logudorese, però ha un altro modo di essere pronunciato ed è musica. Voi sentite un bosano parlare, è bello sentirlo, è bello perché c'è questa cantilena. Quando parlano cantano, anche perché poi sono dei canterini. I bosani vivono come in una sorta di Brasile e man mano che il tempo va la cambiano, gli cambiano vestito. Per carnevale fanno delle cose incredibili. Voi come arrivate a Bosa vedete queste casette tutte pitturate in alto, s'agosta. E il dialetto poi corona tutto il resto. Quindi oggi abbiamo parlato di dialetti sardi e i dialetti sardi sono belli e sono belli tutti i dialetti italiani. Io parlo anche il veneto, anche un po' il piemontese, e il pugliese, il siciliano, io li parlo, ma sono belli perché sono una meraviglia. Che poi in me scatta sempre quando incontro uno che parla un altro dialetto, dopo un po' parlo come lui. Non sarà proprio uguale. È come quando andiamo noi sardi a Roma, che dopo un pochettino parliamo romano alla maniera nostra. E allora tutto a posto? Ecco questo è.
Amici Orgo Fans, ne abbiamo parlato anche oggi. Il caminetto è sempre acceso, siamo qui, vi voglio bene. Ciao.